Monta e te qua kikisera, oioncia ha? Makkori sonko. Lopo mori ha? Qua batta mori? Digo un baco nyari loo? Ndi ature ero? Tu atuari loo omo? Omo nuoi omo? Ogo kuano ocomo? E carangela ria e camo? Cicura ci ha ito? E niongeyemo Sonko Makkori! E niongeyemo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.